A Dio le mille, io t'aime bien, tu sai, mi ricordo una vita fa. Quanto? Ero più alto di un metro e pesavo circa 30 kg. Ed era ancora tuo figlio. Rega! Ongomotoro! Okuga! Ringa 1254. Il vostro DJ Max ha mal di gola. Se avete consigli, chiamate. Non lo so, quando respiri la stessa aria anche i pensieri diventano comuni. Forse i pensieri. E le azioni. Ma perché non ti lasci andare? Se tu tessi ascolto ai tuoi sentimenti ti renderesti conto di tante altre cose. Ma di che cosa dovrei rendermi conto? Del fatto che per esempio ti sono mancato! Ti ricordi di quella notte io e te in piazza quando permettevo di farcela? che c'è? Signorini, signorini, veramente. Mi dispiace, non ho bisogno di niente. Signorini, io c'ho bisogno, va bene, signorini. Stacca Materazzi! Ed è il gol! Il primo gol di Marco Materazzi con la maglia della Nazionale Azzurra. Ed è il primo gol di un campionato di voto. Materazzi ha scelto il tempo giusto e dobbiamo dire che forse è il portiere tanto bravo, tanto celebrato. Ma ti rendi conto dove sei arrivato? And the winner is... And the winner is... Stronzo, apri questa cazzo di porta! Ti ho sentito che sei in casa, cazzo! Come pensa di comportarsi se i giovani sei catturato? Chiedo di prendere parte alla spedizione. Sa lei... Lei è già socio? No. Amico di socio? No. Parente di socio? No. Si vuole associare? Si. Bene. Amico di socio? Cugino di socio? No. Si vuole associare? La mia banca è differente. Amico di socio? Cugino di socio? No. Craig! Chiero romii sì. Cugino di possiamo prendere ogni cosa? Si. The cat is the chair. Ma E' che sei brutto forte, uaglio. E' che se non era proprio la mente geniale di Tony Rubini che si inventava il mimo con la maschera, e tu lì affinivi a Rimini con quella coppia di Ottandenne, me, ma vai, che tra anni ti aspetta, grande Vincenzo. E tu possa avere il vento in pompa, e che accanto a te ci siano solo cavalli bianchi. Ti voglio bene. Ti voglio bene. E tu possa avere il vento in pompa, e che accanto a te ci siano solo cavalli bianchi. E tu sei, ma vai, che accanto a te ci siano solo cavalli bianchi. , ciao. Grazie a tutti